porca puttana io vi odio vi giuro vaffanculo danny ti giuro è tutto lì non ci vado danny porca troia non sento niente così aggiungi il piano 3 oh dio si si corri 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 che cazzo è succedente che cazzo è quel coso che cazzo è che cazzo è che cazzo è che cazzo è porca puttana chi è stato adesso Egil ebbene ah ebbene ah va così sono una ballerina vai ah ce la stavo per questa cosa vai vieni vado vado va così vai più vicino ok qua è perfetto ah una ballerina sono una ballerina ah se la salvi ti uccido è solo una serie si trova stai sempre corto allora fai finta che questa è una ragazza una persona la persona che lei ama lei tu porgi la mano dietro la testa accarezzi i capelli la fai sentire a casa cazzo guardi a casa la accarezzi dolcemente pian piano ti avvicini una cosa ricorda non vomitare non vomitare che cazzo accessi mamma che cazzo che cazzo La piaga può consumare la corruzione da una fontana che è stata usata da un sopravvissuto. Questo rimuoverà il veleno della fontana. Iri mi ha donato 13 euro. Ah, hai capito. In pratica, allora, che ci sta una fontana che è appelenata perché si è curato un... Aspetta, aspetta. Che cambia chiario. Viva i Pokémon, tanti soldi intenti, tutti indifferenti, cara Ketchumbo, Ketch, Ketch, Ketch! Viva il mio accattivante, viva i Pokémon. Viva i Pokémon, sempre tutti e tanti, magiche sfranzanti, viva il Ketchumbo, Ketch, Ketch, Ketch! Sono strabidanti, dici che avversari, viva i Pokémon. Pokémon, viva i Pokémon, Ketchumbo, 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 Ketchumbo. Tutti indifferenti, cara Ketchumbo, Ketch, Ketch, Ketch! Che cazzo era? Che cazzo era, porca put... Voglio andare via da qua. Mamma, come si esce? No, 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 no. C 진meno era, ahhh, che cazzo era un dubbio! ковessualmente! Dobbiamo andare via da qua, a copСТий della where? Ma perché io vivo con questo coso? apposte di ripeni da venute dalla NOOOOOOO Mi gira, mi gira pe... cazzo ho messo ciò Comunque mi funziona Egil Se tutto è bene la limonata Con tre cucchiai E cedrate Sto spedendo Adesso faccio più a fare queste cose Io vi odio Voglio questi cazzo di obblighi Come cazzo fate a fare tutti questi punti? Mangiate sta banana Con due salsicce E la parmigiano E non ci sento male Se tutto è bene la limonata Con tre cucchiai E cedrate Sorride alla giornata Non si mangia la banana Con due salsicce E la parmigiano E non ci sento male Se tutto è bene la limonata Con tre cucchiai E cedrate Se tutto è bene la mia E poi E la parmigiano Grazie a tutti